Nello splendido centro cittadino frentano, Top Re Studio Casa vi propone appartamenti di varie tipologie e metrature, in questo elegante residence di prossima costruzione. In ottima posizione rispetto alla planimetria del comprensorio, a 2 passi da scuole, negozi e parchi, ma anche dalle principali arterie di viabilità, rendendo gli spostamenti comodi, pratici e veloci. Tutti gli appartamenti saranno dotati di certificazione energetica in classe A e comprensivi di box auto. Tra le varie tipologie disponibili troviamo bilocali con ampie zone giorno, trilocali tutti forniti di doppi servizi, grandi quadrilocali su un unico livello e attici su 2 livelli. Il residence sarà composto da 5 piani, con vano scale e ascensore, per un totale di 19 appartamenti con accesso diretto dal piano stradale, tramite scalinate e rampe pedonali, per il superamento del dislivello da parte dei disabili. Al piano interrato saranno inoltre presenti 20 box auto. Per maggiori informazioni non esitare a contattarci ai nostri recapiti in descrizione. Chiama subito Top Re Studio Casa per essere tra i primi a visitare questo splendido residence.